sentiamo come bigarba la meccanica del cuore così bigarba che bigarba produttore produttore avrebbe bisogno anche di un po di qualche pezzo un pochino più aggressivo mettici un distorsione su questa chitarra un crancettino e lui la studia un tubo screamer se non è il produttore non paga se non ci mette il distorsione allora in tempi di Ovid in tempi di Ovid si registra e se la rabbia mi divora sono qui a pagare gabelle tutti i giorni una ferita mi rialzo tutto a posto tu sei sempre più atterita il nostro mondo è ancora più vasto so sprofisto di una spada quando cerco la mia preda una riba che mi aggrada una base che mi agliegia non ci serve poi robarsi per andare a comandare basta farsi quattro passi nella meccanica del cuore la meccanica del cuore la meccanica del cuore